Buongiorno da Sicilia 24, i titoli. Calci e pugni al Policlinico di Catania, frattura del setto nasale per un medico aggredito nel reparto di pediatria, colpito anche un collega intervenuto per difenderlo. La sanità siciliana è devastata, andrebbe commissariata. Dopo i blitz nei vari pronto soccorso dell'isola, il deputato Davide Faraone denuncia i disservizi del sistema sanitario. Omicidio Piersanti Mattarella, 2 nuovi indagati a 45 anni dall'agguato mafioso, sarebbero gli esecutori materiali del delitto. Gisana abbia il coraggio di fare un passo indietro. Sul vescovo di Piazza Armerina, accusato di aver coperto gli abusi di Don Rugolo, interviene il teologo Ronchi. Il caso divide la Chiesa. La Fondazione Agrigento, capitale della cultura, prende le distanze dagli errori di grammatica dei cartelli stradali della Valle dei Templi e difende il lavoro di preparazione alle iniziative programmate. A Catania, intitolato a uno dei caduti nella strage di Nassiria, il parco Majorana vandalizzato e lasciato al degrado. Il coro dell'Università di Catania saluta il nuovo anno in musica e in collegamento con altri atenei promuove il patrimonio delle tradizioni popolari siciliane. Calcio, Serie C, il Catania domani di scena a Benevento con la capolista. Toscano chiede la stessa prestazione dell'andata quando i rossazzurri si sono imposti per 1-0. Dopo il cambio in seno alla proprietà, il Messina riceve il Cerignola. Futsal, scatta oggi pomeriggio a Catania la Final Four di Supercoppa con le 2 semifinali. Impegnata anche la meta campione d'Italia, domani la finalissima. Bentrovati, un medico del Policlinico di Catania è stato aggredito a calci e pugni da 3 uomini, uno dei quali si spaccia per collega al fine di ottenere velocemente il ricovero di un bambino. Ma sentiamo i dettagli nel servizio di Emanuela Corsi. Ancora calci e pugni contro i sanitari. L'ultima violenta aggressione è avvenuta questa volta nel reparto di pediatria del Policlinico di Catania, dove nella tarda mattinata di ieri 3 uomini si sono scagliati contro uno dei medici in servizio. Prima gli hanno sferrato un pugno, una volta a terra hanno continuato a prenderlo a calci. A soccorrerlo un collega, aggredito a sua volta. All'origine dell'episodio ci sarebbe il ricovero di un bambino, accompagnato da un uomo che si è spacciato per medico al fine di ottenere un ricovero più celere. La vittima, quando si è accorta che il finto collega aveva fornito false generalità, si è rivolto a lui, al genitore del piccolo e a una terza persona per avere spiegazioni. A quel punto è scattata l'aggressione da parte di uno dei 3 che con un pugno gli ha fratturato il setto nasale. Gli aggressori sono poi fuggiti a bordo di alcuni ciclomotori guidati da altre persone, 5 o 6, che attendevano fuori dalla struttura. Sul posto sono intervenuti i carabinieri. La sanità siciliana è devastata, andrebbe commissariata. È il J'accuse che arriva dal politico palermitano Davide Faraone, che dopo vari blitz negli ospedali e nei pronto soccorso dell'isola questa mattina ha fatto un bilancio in conferenza stampa. Marco Gullà. Da una donna morta all'Ingrassia di Palermo dopo essere stata 8 giorni in barella alle altre criticità che affliggono la sanità siciliana. Il capogruppo di Italia Viva alla Camera, Davide Faraone, dopo alcuni blitz nei pronto soccorso della nostra isola, denuncia le carenze del sistema sanitario siciliano. Feste natalizie in corsia per il politico palermitano che questa mattina in conferenza stampa ha puntato il dito contro il governo regionale e nazionale. Una sanità che è andata in tilt, distrutta, rasa al suolo. I pronto soccorso sono luoghi che ormai ospitano i pazienti anche per 8 giorni. Ci si muore lì dentro, la sanità pubblica è andata in tilt, anche quella accreditata, e Schifani non fa nulla per migliorare la situazione. Faraone sottolinea il gap che c'è tra la sanità siciliana e quella delle regioni del nord Italia. Ecco perché la gente va a curarsi fuori dalla nostra isola, dice il capogruppo di Italia Viva alla Camera. Nell'immediato bisogna innanzitutto investire risorse economiche. Fino ad oggi noi abbiamo solo registrato tagli e tra l'altro quello che si sta verificando è che le sanità delle regioni del nord che hanno i soldi continuano a sommare risorse alle regioni alle risorse che lo Stato trasferisce. La regione Sicilia, che continua a essere in piano di rientro, continua ad essergli impedito qualunque investimento. Noi siamo in piano di rientro da 18 anni, quindi vuol dire che le nostre casse sono vuote. E infine una parentesi politica su Schifani e chi lo sosterrà alla ricandidatura alla presidenza della regione. Assolutamente sì, più dicono che lo sostengono, più dicono che va confermato, più stanno mentendo e stanno dicendo che pensano il contrario.
E adesso il delitto Mattarella. Dopo 45 anni dall'agguato mafioso che costò la vita all'allora Presidente della Regione siciliana e fratello dell'attuale Presidente della Repubblica, è arrivata una svolta nelle indagini. La Procura di Palermo è riuscita ad individuare i 2 esecutori materiali. La cupola era già stata condannata. Sentiamo Emanuela Corsi. Palermo, via Libertà. Un giovane dal viso gentile e gli occhi di ghiaccio, come diranno poi i testimoni, va verso un'auto, una Fiat 132, ed esplode 6 colpi di rivoltella attraverso il finestrino. Poi si avvicina ad una 127 bianca, ferma pochi metri più avanti, riceve da un complice un'altra rivoltella e torna a sparare. È la mattina del 6 gennaio del 1980. Alla guida di quell'auto c'è Piersanti Mattarella, presidente della Regione siciliana e fratello dell'attuale Presidente della Repubblica. Dopo 45 anni dall'agguato mafioso avvenuto davanti all'abitazione del politico siciliano, ci sono 2 nuovi indagati. Si tratta degli esecutori materiali di quel delitto, mai trovati. A renderlo noto oggi è il quotidiano La Repubblica. Per l'omicidio Mattarella era già stata condannata la cupola di Cosa Nostra che aveva firmato la sua condanna a morte. Tra questi Totò Riina, Bernardo Provenzano, Bernardo Brusca e Francesco Madonia. Al momento la Procura di Palermo, che è tornata ad indagare, non rende noti i nomi dei 2 presunti killer. Alla fine degli anni 90 l'ex mafioso Di Carlo aveva rivelato ai PM che a sparare fu il figlio di Madonia, Nino, coinvolto in altri delitti di mafia. Mattarella venne assassinato a colpi di pistola mentre si trovava in auto con la moglie Irma Chiazzese, rimasta ferita ad una mano, che aiutò gli investigatori a fare un identikit del sicario. Un giovane con l'andatura ballonzolante, un viso gentile con lo sguardo però di ghiaccio. L'uomo che fece fuoco era a volto scoperto. Le indagini inizialmente si concentrarono su Valerio Fioravanti e Gilberto Cavallini, 2 fascisti che vennero processati e poi assolti in via definitiva. Nell'inchiesta più volte archiviata, infatti, si è sempre ipotizzata una convergenza di interessi tra mafia ed eversione nera. Gisana abbia il coraggio di fare un passo indietro sul vescovo di Piazza Armerina accusato di aver coperto gli abusi di Don Rugolo. Interviene in una trasmissione TV anche il teologo Gronchi. È un caso che continua a dividere non solo l'opinione pubblica ma anche la Chiesa. Gerry Italia. Il vescovo Gisana dovrebbe avere il coraggio di fare un passo indietro. Con queste parole pronunciate durante la trasmissione Zona Bianca su Rete 4, Monsignor Maurizio Gronchi, teologo dell'Università Pontificia, prende una posizione netta sul caso di Rosario Gisana, il vescovo di Piazza Armerina accusato di aver coperto Don Giuseppe Rugolo, condannato in primo grado a 4 anni e 6 mesi per violenza sessuale su minori. In studio anche Antonio Messina, l'archeologo che ha denunciato Rugolo, mentre emergono nuovi dettagli sull'indagine. Il vescovo Gisana è indagato per falsa testimonianza con intercettazioni che metterebbero in dubbio la sua condotta. Monsignor Gronchi ha dichiarato: sto dalla parte delle vittime, senza se e senza ma, per amore di giustizia e per ristabilire la verità Gisana dovrebbe dimettersi perché il popolo non accetta queste situazioni e le parrocchie rischiano di perdere fiducia. Il caso divide anche la Chiesa. Da un lato Papa Francesco ha definito Gisana un uomo giusto, calunniato e perseguitato, dall'altro Gronchi replica secco: probabilmente il Papa non ha tutte le informazioni, le 222 pagine della sentenza raccontano ben altro. Infine Gronchi ha criticato i ritardi nella gestione del caso da parte del vescovo. Ci sono stati quasi 2 anni di immobilismo prima che venisse trasmessa la documentazione necessaria e questo è inaccettabile. Un caso complesso tra verità giudiziaria e contraddizioni ecclesiastiche che continua a scuotere non solo Piazza Armerina ma tutta la Chiesa italiana. A Santa Maria del Focallo, una frazione rivierasca di Ispica, un uomo di 79 anni è stato trovato morto nella sua abitazione. All'origine della sciagura un incendio scoppiato nella casa dove l'uomo, che viveva da solo, sarebbe morto per intossicazione. La Fondazione Agrigento, capitale della cultura, prende le distanze dagli errori di grammatica sui cartelli stradali nella Valle dei Templi e difende il lavoro di preparazione dell'iniziativa che durerà tutto l'anno. Davide Sarto. Non c'entra né il Comune di Agrigento né tantomeno la Fondazione Agrigento 2025 che rappresento. È un errore che quindi va imputato ad un altro ente del quale chiaramente bisogna che questo ente risponda o che comunque giustifichi. La Fondazione Agrigento Capitale Italiana della Cultura 2025 respinge al mittente e assume netta distanza dalle polemiche e dalle invettive scaturite a seguito degli errori grammaticali apparsi su alcuni cartelli stradali nei pressi della Valle dei Templi.
dipendenti. L'episodio, amplificato dai social media e dai principali organi di stampa nazionali, ha alimentato e diffuso un senso di ridicolo e di sconcerto. Gli strafalcioni, oltre alla ilarità del pubblico, hanno causato un grave danno d'immagine alla città di Agrigento, attualmente capitale italiana della cultura. Avremo il piacere di avere ad Agrigento il Presidente della Repubblica e lì inizieranno le attività della Fondazione Agrigento 2025 con un calendario veramente ricco, ma non soltanto in termini quantitativi ma soprattutto qualitativi, un calendario di altissimo livello. I cartelli incriminati già rimossi da ANAS saranno corretti e riposizionati nei prossimi giorni. Nel frattempo la Fondazione ha ribadito la sua estraneità alla gestione della cartellonistica ed ha ribadito determinazione a lavorare per restituire alla città il prestigio che merita. Alcuni disagi e ritardi sono stati registrati all'aeroporto Fontanarossa di Catania a causa di un veicolo della scuola volo che ha avuto un incidente durante le operazioni di atterraggio. A bordo era presente solo il pilota e l'episodio non ha fatto registrare feriti. Tempestive le operazioni che hanno consentito la ripresa regolare del traffico aeroportuale poco prima di mezzogiorno. E adesso a Catania vi mostriamo nel quartiere Cibali lo stato di abbandono del parco Orazio Majorana, intitolato ad uno dei caduti della strage di Nassiria. Tonino De Mano. Il pallone a centrocampo per la foto di rito. L'allora sindaco di Catania, Enzo Bianco, affiancato da tanti bambini e dai familiari di Orazio Majorana, caduto nella strage di Nassiria in Iraq. Sorrisi e speranze di quel 16 gennaio 2016, quando venivano inaugurati il campetto e l'area attrezzata tra le vie Verdure e dei Piccioni nel quartiere Cibali. A distanza di 9 anni, ecco quel che resta di quel parco, circondato dal verde ma incolto, dove gli alberi non riparano dal sole ma rappresentano soltanto un pericolo. Mentre giocavano i bambini, nell'albero è caduto un ramo grosso, è stato pericoloso, meno male che non è successo niente. Indignato il consigliere della quarta municipalità, Giuseppe Ragusa. Qui si offende la memoria di Orazio Majorana. Questo campo era dedicato a lui. E invece è completamente abbandonato dalle amministrazioni che purtroppo lanciano un messaggio negativo, ovvero quanto di poco buono fanno le amministrazioni precedenti, quelli che vengono dopo lasciano in abbandono, dimenticandosi, purtroppo lo devo dire, volontariamente, quello che di poco di buono si era fatto. Di quel campetto è rimasta soltanto una porta. Del campo di bocce sembra un piccolo orto, mentre il resto è ormai un'area di sgambamento per cani. Davvero il modo peggiore per ricordare Orazio Majorana. I carabinieri di Piazza Dante del NAS di Catania hanno sanzionato amministrativamente per violazioni nel settore igienico-sanitario il titolare di un noto laboratorio che rifornisce alcuni bar pasticcerie del centro e della periferia in un'area destinata a magazzino in diversi punti dove sono stati trovati escrementi di roditori. Il proprietario, un 39enne catanese, è stato segnalato all'autorità sanitaria mentre la zona non a norma è stata chiusa e non verrà riaperta sino a quando non verranno ripristinate le condizioni igienico-sanitarie. E adesso parliamo di Almaviva. Sono soddisfatti i sindacati sulla vertenza appunto dei lavoratori che è stata prorogata la cassa integrazione, 130 saranno anche assunti. Sentiamo. La proroga della cassa integrazione per tutti i dipendenti Almaviva fino al 31 luglio e il supporto al progetto per il reimpiego di 130 lavoratori in 2 centrali operative, Palermo e Catania, al servizio della sanità pubblica siciliana. Un sospiro di sollievo per i circa 400 lavoratori dell'ex call center Almaviva che rischiavano di essere licenziati. La Regione Sicilia prosegue dunque sulla strada già tracciata con l'obiettivo di attivare nel più breve tempo possibile 2 centrali operative del numero unico per le cure non urgenti 116-117, nelle quali impiegare anche personale non sanitario che si occupi di funzioni di contact center. Adesso ci aspettiamo un salvataggio di tutto il bacino, perché adesso stanno salvando 130 FTE che equivalgono chiaramente a 130 lavoratori full time, ma l'impegno è quello di salvare tutto il bacino. La proroga di 7 mesi della cassa integrazione è un ulteriore passo avanti e che permetterà di prendere tempo e cercare una soluzione strutturale. Sindacati soddisfatti, anche se adesso l'obiettivo è quello di chiudere una telenovela che dura da troppo tempo.
Adesso una breve pausa, ci vediamo tra poco. Primo giorno di saldi in Sicilia, sono partiti gli sconti invernali, un'occasione propizia per i consumatori ma anche per i commercianti. Sentiamo Tonino De Mano. Il lungo ponte dell'Epifania si apre all'insegna dei saldi invernali, un'occasione ghiotta per consumatori e commercianti. Questi ultimi confidano negli sconti per cercare di salvare il salvabile in una stagione non certo esaltante dal punto di vista delle vendite. Di buon mattino a Catania le vie dello shopping sono prese d'assalto. L'obiettivo è trovare il prodotto giusto e a buon prezzo. Cosa hai comprato? Dei 2 pantaloni, un maglione e un paio di scarpe. Hai giocato d'anticipo, praticamente di buon mattino ti sei precipitato all'apertura praticamente. Io la fa giornata, quindi. Hai stabilito un budget? Un 100 euro. Sono cose che mi servono. Ho detto, bene o male oggi mi spendo quelle 50 euro, così. Acquisto in base a quello che mi serve. Per esempio ora cosa serve? Attualmente ho acquistato un cappotto. Boccata d'ossigeno per i commercianti e la partenza sembra incoraggiante. Già oggi siamo partiti alla grande, speriamo che continui così. Sì, per fortuna sì, già ci stiamo muovendo e speriamo che possa continuare così. Esercenti che devono fare i conti con la spietata concorrenza dell'e-commerce. Comprare nel piccolo è una cosa che può incentivare molto di più noi lavoratori e anche gli imprenditori che investono tanto su questi settori. Il piccolo è sempre meglio dell'online. Molti consumatori infatti sono certe volte confusi perché ci sono troppi sconti qua e là. Non c'è una scontistica che è equilibrata per quanto riguarda tutti i negozianti, perché c'è chi inizia col 40, c'è chi inizia col 30, addirittura col 50 prima degli sconti ufficiali. Le associazioni dei consumatori invitano a prestare la massima attenzione, quindi occhio al prezzo e alle promozioni cosiddette a sensazione che a volte nascondono sensazionali fregature. Non sarà realizzato un secondo stabilimento balneare nei pressi alla Scala dei Turchi, nel comune di Realmonte. I giudici del TAR di Palermo hanno respinto il ricorso della società che si era vista respingere dall'amministrazione comunale il permesso di realizzare una nuova struttura nella Battigia. E adesso parliamo di musica. Anche l'Università di Catania saluta il nuovo anno e lo fa in musica, con il suo coro in un progetto dell'Ateneo Roma 3 per promuovere il patrimonio tradizionale popolare. Orazio Longo. Ciao anno vecchio, benvenuto anno nuovo. Anche l'Università di Catania saluta il 2025 e lo fa in musica con il suo coro nell'ambito di un progetto promosso dall'Ateneo Capitolino Roma 3 mirato alla diffusione del patrimonio tradizionale delle varie realtà locali italiane con l'obiettivo di divulgare la conoscenza della musica popolare tra gli studenti universitari e il pubblico esterno attraverso la storia, la critica e la partecipazione diretta all'esecuzione musicale. Il concerto, svoltosi presso la sede del Centro Universitario Teatrale di Piazza Università, si è aperto con il collegamento col Teatro Palladium di Roma, che ospitava la manifestazione Canti e musiche del ciclo natalizio nelle tradizioni popolari. A dirigere il coro, che durante la videoconferenza ha eseguito i brani Ora Veni Lupi Curaro e Diu vi manna l'ambasciata, i maestri Paolo Cipolla, Franco Lazzaro e Giuseppe Sanfratello. Oltre all'Università di Catania e di Roma 3, a partecipare all'evento sono stati anche gli Atenei di Roma Tor Vergata e di Teramo. Bene, adesso una pausa e poi il calcio. Eccoci al calcio. Dopo il passaggio societario per il Messina, la soluzione alla crisi sembra molto lontana. Domani i giallorossi saranno impegnati in casa contro il Cerignola. Per il Trapani lunedì trasferta a Picerno. Sergio Colosi.
L'unica nota rilevante in casa Messina è stata la firma davanti ad un notaio. Per il resto non è cambiato nulla, come se fosse rimasto sciotto, con una crisi sempre più grave. Giocatori che fuggono, l'ultimo è il capitano Manetta, ma presto potrebbero seguirlo Anatriello, Petrungaro, Rizzo e Garofalo. Direttore sportivo da nominare. Sarà Domenico Roma, ma l'operazione non si conclude. L'allenatore Modica più confuso di prima e tifosi lontano dal Francoscoglio, a parte il ritorno annunciato dei club in attesa di certezze societarie lontane dal concretizzarsi. Non va dimenticato infatti che di recente la AAD Invest Group ha accompagnato il fallimento del Dains nella Serie B belga. In città il neopresidente Alaimo prosegue il giro delle presentazioni, ma rinvia ogni decisione all'arrivo dei proprietari. Presupposti poco incoraggianti in vista della sfida di domani pomeriggio al Francoscoglio contro il Cerignola, terza forza del campionato. Il Trapani, ceduti Udò e Marino, punta all'arrivo dell'attaccante Piovanello e del difensore Laezza. Al mercato ci pensa Pavone, mentre Capuano prepara la trasferta di Picerno, che in classifica ha gli stessi punti, 28, dei Granata. Il Catania domani giocherà a Benevento contro la capolista. Toscano chiede la stessa attenzione mostrata nella partita vinta all'andata. La sfida del Vigorito sarà trasmessa in diretta da Telecolor. Marco Carli. Come all'andata, il campionato era agli albori, periodo diverso, ma Toscano per la partita con la capolista vuole lo stesso modo di affrontare la gara di quel Catania-Benevento di inizio settembre, 1-0 il finale per i rossazzurri. Ma è una squadra che ti sollecita tanto dal punto di vista dei movimenti e delle qualità individuali, quindi l'attenzione e la concentrazione deve essere di un livello alto, come abbiamo fatto all'andata, dove abbiamo fatto una partita di grande livello, attenti, intensi, determinati, e abbiamo messo in grossa difficoltà per 60 minuti il Benevento. Toscano per la partita del Vigorito non avrà a disposizione Luperini, Sturaro, Beters e Di Gennaro. Ritorna Guglielmotti fra i disponibili, così come Di Tacchio. La partita arriva in un periodo di mercato, le strategie sono chiare. Abbiamo le idee ben chiare, le priorità sono il portiere, perché Beters ne avrà per tanto tempo, Di Gennaro anche, quindi numericamente per caratteristiche bisogna intervenire per questi reparti. Nel reparto avanzato si potrebbe fare qualcosa nel momento in cui si presenterebbe un'opportunità, tanto per farlo non si fa niente. Benevento-Catania sarà trasmesso in diretta in chiaro su Telecolor, primi collegamenti a partire dalle 14, alla fine come sempre le interviste ai protagonisti. Adesso il futsal. A Catania scattano oggi le semifinali della Supercoppa italiana. Fra le 4 protagoniste anche la metacampione d'Italia. Marco Carli. Catania al centro del futsal nazionale. Nella città etnea lo spettacolo della Supercoppa italiana, come Riyadh per il calcio a 11, così Catania dunque per gli amanti del calcio a 5 che sostengono la squadra campione. Scudetto in bella vista sulle maglie rossazzurre della Meta, che in campionato ha chiuso un fantastico 2024 con un 7-0 contro Avellino. Tornando alla Supercoppa, dopo il prologo di ieri con la finale Under 19 vinta 2-1 dalla Roma contro i giovani della Meta, oggi al Pala Catania partono le semifinali con le grandi protagoniste della scorsa stagione. Roma contro Napoli alle 16 e Meta Catania contro Lecco alle 18.30. L'obiettivo è la finalissima di domani con inizio alle 17.30. Arriviamo bene, sta chiaro che le ultime partite l'abbiamo fatto molto bene, ma alla fine è una partita secca, dobbiamo vincere il sabato per poter arrivare alla finale. Il tecnico recupera Tornatore, il portiere parla così del Pala Catania e del pubblico etneo, autentico uomo in più che può dare una mano importante verso la conquista di un altro traguardo. Hai la possibilità di alzare un trofeo davanti a tutti i tifosi, a tutte le famiglie, quindi e non sempre giocherai una Supercoppa, quindi è un'emozione bellissima, la fame è tantissima, quindi daremo il massimo per poter realizzare questo sogno. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.